Orientamento, hai fiaccato i sensi, strattonato, ingarbugliato dall'ancora imbarazzata, quanto il tuo tempo di legno, afflitto da tarme. Orientamento, ora è il bastone a cui ti pianti, che indica l'unica direzione da tastare al buio, radar del pipistrello cieco, senza affanno, seppur gravato di sopportazione. Erodi, allora, ruggine dall'acciaio, nel lago bussola, non più aculeo del tuo cuore, per trovare orientamento nel sentiero sgombro di pietre, adombrato di polvere. Segui briciole d'amore, seminate in radici, dai nostri battiti, vividi, fecondi, per tornare a casa, io, tu, noi.